Echi di guerra Era solo una bambina, stretta al collo della madre, occhi scuri dilatati dalla paura. L'eco degli spari perenne ferita nel delicato petto, rosso sangue il candido lenzuolo, immagine indelebile nella sua vergine mente. Era tempo di guerra, gli anni sono passati uno dopo l'altro, la bambina è diventata adulta, ha cresciuto figli e nipoti, ha creduto di dimenticare. Lentamente posa i piatti sulla tavola, verranno giovani in festa a trovarla, immagini scorrono veloci sul fondo di uno schermo indifferente che vuole, ma non può fermare. Era solo una bambina, ora è una donna adulta, un brivido la attraversa tutta, il piatto ondeggia sulla mano che trema.